Oh, però me li tagli poco perché io con i capelli corti sto male. Poco. Poco, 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 eh? Poco. Poco. Scusate, questa luce mi fa un po' male agli occhi. Posso accostare? Prego. Grazie. Adesso lo riprenderò la signora. Spero solo che i miei ragazzi e dal barbiere non gli abbiano fatto troppo male. Allo zoo! C'è il gallo! E allo zoo! Bravi, aspetta. Però più tutti insieme, eh? Più, non c'è proprio senso della musica. Dove da metterci più passione? Più passione, quello lì in fondo. Sì, la pegola. Più bebe, no, bebe. Più forte, eh? Allora. Allo zoo! E leone! Aoooo! Allo zoo! Aoooo! C'è il tacchino! Cacchino! Cacchino! Come vuoi cos'è? Tacchino, come vuoi cos'è? Quella è la gallina. Il tacchino, ho detto. Forza. Chi è il tacchino? Chi lo fa il tacchino? Oh, chi è il tacchino? Io. Il cane. E' un po' guarda. Allora questo tacchino! Il cane. Maria! Andiamo. Ma questi non sanno cantare e ci capiscono niente. Vieni, dobbiamo andare. Dove? All'aeroporto. Non sanno cantare e ci capiscono niente. Scusate. Sì pot sapere come è che era che faceva il tacchino? eh?